Jessica Canton è il sindaco di Fiume Veneto, è qui con noi. Allora, la mia domanda parte da Bannia di Fiume Veneto. C'erano quelle immagini, Mariana Maiorino aveva fatto quelle immagini di quella pensilina, di quella situazione, di quella struttura particolare con cartelli, insomma, che indicavano il pericolo, però non era recintata, no? Come doveva essere. Come avete... Sì, essendo a bordo strada effettivamente poteva indurre qualcuno Perché magari se uno a... è dentro ed è recintato, chi se ne frega, ma è a Certo, bordo strada, è intervenuta piove, vado sotto anch'io sotto questo... Certo, certo, è intervenuta la polizia locale, ha parlato con la proprietà che recinta l'area, quindi insomma c'è stata la segnalazione, ma c'è stata anche la disponibilità Mi massima pare da parte ovvio. della proprietà a risolvere insomma questo piccolo aspetto, ecco. E dal punto di vista delle opere, come possiamo dire? Ma Fiume mi Veneto? piacerebbe raccontarle di quello che abbiamo fatto in questi 3 anni nei parchi giochi e nelle scuole per quanto riguarda appunto i giochi per i bambini, perché riteniamo che siano, è un aspetto che in genere viene magari trattato poco. In realtà sono aree molto importanti per i nostri bambini e per i nostri giovani. In 3 anni abbiamo investito 100.000 euro Però, su 17 siti, andando a sostituire 30 giochi vetusti. Questo perché? Perché nel 2018 abbiamo trovato una situazione di altalene, scivoli, giochi a molle più pessima, devo dire. Alcuni trascurati, alcuni neppure a norma, perché ovviamente la normativa negli anni cambia. Quindi abbiamo fatto un censimento, uno stato di fatto e una programmazione pluriennale per andare a sostituire i giochi non in sicurezza o comunque semplicemente trascurati. Abbiamo voluto, come ho detto, investire questo importo di oltre 100.000 euro, andando a sostituire molti giochi, implementandoli. È in progetto la realizzazione di nuove aree per bambini e abbiamo voluto investire su materiale bene. riciclato, alluminio. Questo consente non soltanto una maggiore durevolezza del gioco, ma anche ovviamente un contenimento dei costi. E proprio per non ritrovarci nella situazione che abbiamo trovato noi nel 2018, abbiamo affidato un incarico a una ditta specializzata che continuerà negli anni a monitorare la situazione dei giochi e quindi un piano di manutenzione per evitare di ritrovarci in quelle condizioni. Grazie. Sì.